Ciao a tutti, voglio presentare in questo video una poesia di Oscar Wilde, Noi opprimiamo la nostra natura. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al mio nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. E veniamo alla poesia di Oscar Wilde, Noi opprimiamo la nostra natura. Ma noi opprimiamo la nostra natura, affamati, nutrendoci di pentimenti vuoti. Dio, o destino, nostri nemici, siamo nati troppo tardi, non possiamo trovare sollievi in un seme secco di papavero. Noi, che in un solo battito di tempo costringiamo la gioia dell'amore infinito e il dolce dolore feroce dell'infinito peccato, Siamo stanchi di questo senso di colpa, stanchi della disperazione cruda del piacere, stanchi dei tempi che abbiamo costruito, delle preghiere giuste e inascoltate. L'uomo è debole, Dio dorme, il cielo in alto, una scintilla, grande amore, morte. Veramente molto bella questa poesia di Oscar Wilde, veramente fa pensare moltissimo. E per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram, Massimo Terramaschi, iscriviti al canale, iscriviti al mio nuovo canale, Felicità Benessere, di cui ti posto i link in descrizione. Ciao a tutti!